Ce l'hai un gesto? Non c'ho un cazzo, non c'ho questo di gesto, guarda Oh, attenzione Oh, io sono già dentro C'è fatto a caso che quel nickname assomiglia al suono del tuo fucile a pompa Oh, guarda quello che camprea lì dietro E indovina chi è E chi è il cazzo E chi è il bastardo Bastardo, era lui, era lui, cazzo, tre punti di fila No, questo è quello All'elistone, ho fatto tifo Questa è quella 6-1, sono troppo forte Bastardo, ho quattro volte, no Dobbiamo far finire la carneficina di Andrace che è lì No, preso Bastardo No, no, oggi becco all'elistone No Minchia, che inizio partita Ora basta, farò schifo la partita Oh cacchio, sì, eccole Ecco all'acqua Uh, di lato così Ero anche io, bastardo Oh, guarda questo Minchia, non ci sono di mano Dove cazzo siete tutti? Ma dove cacchio è? Uh, piastrina mia, grazie Eccolo Mica che culo Ah, io ho un colpo Sono morto Porca puttana Oh, ma sempre te Oh, io non ti ho ancora visto una volta Mori, bastardo Era una doppia Era una doppia quella No Mori Con il mitraglione Minchia, c'è il mitraglione? Eh, Biggie Bam Boom Questo è brano Ah, è lentissimo a sparare Eh, lo so Infatti dovresti entrare in pre-reloading Eh, ma L'ho appena messo No, dai Ma perché mi cedi sempre te? Porca di quella No Oh, ma sei sempre te? No Sempre te, cavolo Attenzione, andrò se recupera Conteggio mega galattico E la serie Non lo farò mai più Eh, dai Eccolo Lo so perché Lo sai perché Mi ne accorgo che sei te Perché come puoi già fare Stam, tam Davvero Porca proia Dai, però Minchia, se ne di nuovo te Faccio volta F4 Eh, se ne ricali Fa mettere scivolo, però Minchia, perché questo Si è auto-ucciso? Non capisco se si è auto-ucciso Ma cosa? Maledetto Oh, ho guardato a destra E mi è spuntato Ma guarda questo Madonna Biggie Bamboo di merda Oh, che culo Oh, che culo Madonna Che culo di merda Che culo T'ho sentito Ti ho sentito Oh, yeah Ma ha sentito anche lui Preso No Madonna Biggie Bamboo Ma io non c'ho mai un cazzo Però Da dietro Pensavo che era quello che scappò di là Che bastardo Eccolo di nuovo lì, Andreone Che camperava Arriba un Elstor Boi Ah, ragazzi Provatelo La HVK30 Che ne si chiamò, sì Cos'è? Fuscita d'assalto Minchia Sto usando solo questo ultimamente Però 48 Che culo Doppia piastra Così No, ho perso No, no Forse No, non è grazie a me Però Sti cazzi Però sti cazzi Madonna ragazzi Partitona Tanti leak, eh Mi raccomando Tanti leak Guarda questo che kill Sì, vabbè Sì, dai Dopo l'ha presa In aria Mezzo ai gambe Uh, Carlone secondo Ce l'hai un gesto? Non c'ho un cazzo Non c'ho questo di gesto Guarda Lo vedrà Guarda quella Io ho fatto 21, 20, 18 Non male dai 18, 20, 22 Eh, in salendo Al contrario Bene ragazzi Questo video finisce qui Ci vediamo alla prossima Ciao Ciao